Ciao a tutti, benvenuti, ben ritrovati da Francesca su Figaro Arte. Oggi torniamo a giocare con lo smalto all'acqua Gallant. Mi avete visto utilizzare questo smalto anche nell'ultimo video tutorial dove abbiamo fatto dei popping flower, così ho chiamato un po' questa tecnica, dove avevo mischiato lo smalto con del bianco acrilico e acqua ovviamente, e quindi avevo creato un white mix, quindi questa miscela del bianco che poi fa sbucare le perle, ma nel video precedente il mio obiettivo era far sbucare dei fiori bianchi, no? Che erano poi questi qua, questi due qua. Quindi l'obiettivo di questo era creare una cornicina di perle che non fosse esagerata, perché poi volevo far sbucare appunto questi fiori. Poi speravo in qualche perla in più, ma è sempre un po' rischioso perché non c'è solo la consistenza a determinare il risultato di questo smalto, entrano in gioco davvero tanti altri fattori che insieme creano un equilibrio veramente delicato, per cui per avere poche perle speravo in qualche perla in più, però per avere poche perle avevo mischiato lo smalto con un colore acrilico. E oggi non lo mischierò con un colore acrilico, lo userò puro mischiato con dell'acqua, e anche in questo caso tutte le volte che sono andata comunque a utilizzarlo in questo modo ho ottenuto risultati diversi. Questa era stata un po' una delle prime opere che avevo fatto con questo smalto. Vedete che avevo ottenuto una perla un po' tipo, a me ricorda un fiocco di neve, era una consistenza piuttosto spessa. E poi per esempio avevo fatto questo, vedete, il risultato completamente diverso, quindi con delle perle giganti. E poi avevo fatto questo, qui trovate, anche in questo c'è il video tutorial, questo è Big Bubbles, si chiama. Non vedrete la realizzazione della tartaruga perché l'ho realizzata dopo, questa la potete vedere in uno shorts che ho caricato sempre sul mio canale, dove realizzo proprio solo la tartaruga, e però c'è il video tutorial. Vedete che anche qui perle dall'effetto completamente diverso, e anche questo fatto sempre con questa vernice qui, altro effetto molto particolare. Non ce n'è uno uguale all'altro, per cui è un po' il fascino di questa vernice qui, però ammetto che non è semplicissima da gestire, ma io mi ci diverto tanto. Poi vi dico che nel mio divertirmi ho fatto anche tanti pasticci, cioè quello che vi sto facendo vedere sono comunque risultati positivi, ma a volte mi sono venuti anche dei pasticci, perché è un attimo che prenda il sopravvento, è una vernice particolare. Comunque, oggi giocheremo con questa di nuovo. La mia intenzione è di creare una bella cornice fitta però di perle, e ci colerò un ring sopra, quindi base bianca fatta con questa vernice qui diluita con acqua e un ring sopra. Basta, vedremo come risulterà anche il ring, e se mi piacerà, come è capitato in altri, lo lascerò così, ok? Diversamente vedremo se ritoccarlo. Questo per esempio non mi faceva impazzire il risultato, e ci ho fatto un disegno centrale, ecco. Vediamo cosa ne uscirà. Quindi io vi lascerei alla visione. Iniziamo con la nostra tela, farò un formato direi 40x40, penso di utilizzare questo, quindi abbastanza grande, perché mi aspetto che verranno le perle. Voglio una bella cornice fitta e direi che insomma su questo ormai dovrebbe venire. Poi quello che non so è come verranno le perle, ecco, questo è sempre un po' un enigma, ma lo scopriremo insieme. Quindi cominciamo subito. Grembiule e occhi al tavolo. Allora, prepariamo la nostra tazza. Blu di Prussia di My Mary. Ok. Verde ftalo di My Mary.
blu verde di Amsterdam, azzurro di Liquitex, a ripetizione. Metto un pochino di giallo, poco, non voglio molto giallo, se no mi diventa tutto verde. Finiamo un po' di... ok. Siamo pronti con la nostra miscela del bianco. È una vernice che ho sempre tante impurità, perché comunque non è nata per le belle arti, per cui dopo bisogna che queste particelle vengano tolte. Mi raccomando, non lasciate corpuscoli solidi sulla tela. Allora, bisogna che togliamo un po' di queste impurità, ce ne sono proprio tante. Di solito non ne trovo così tante, invece in questo barattolo ce ne sono veramente molte. Speriamo di riuscire a individuarle tutte, perché sennò diventa un po' un casino. Allora, qua c'è un'altra. Allora, proviamo a scoppiare un po' di bolle, che vediamo un attimo. Sono tante bollicine d'aria perché non l'ho lasciata riposare, quindi la lasciamo magari riposare un attimo sulla tela. Ok, allora andiamo con il nostro ring. Adesso una volta che ho scelto di non mettere il giallo e forse ci stava bene. Ok, allora scoppiamo, perché qua ce n'è un altro. Allora, trovo questa vernice sempre affascinante, però devo dire che è molto, almeno stavolta il barattolo di questo giro qui lo vedo molto con tante impurità. Vabbè, speriamo che questo non comprometta il lavoro, Allora, aspettate, perché io vedo altre, vedete che nel dilatarlo si vedono altri corpuscoli solidi.
provo a metterne un po', a recuperarne un po'. Allora, vedete che, mamma mia, quanti! Il barattolo è nuovo. Poi in realtà utilizzo il ring come tecnica di versamento, ma non mi interessa tanto il ring, qua. Mi interessa l'effetto perla, perché è una vernice che fa perle un po' particolari. Allora, scusate, ma si era scaricata la batteria. Allora, iniziamo a scoppiare un po' le bollicine. Spero che non ci siano altre impurità. Ok, la lasciamo un attimo agire, vediamo cosa succede.